Sì, cartepiano Love Story Nor Sacco della macchina con Lester e Lorenza del Ronco alle prese Un'incertezza per l'anno correvo, sbaglia invece l'imbodelente Scende alla corda Lester dopo 200 metri in 13 staccato Guida su Lorenza del Ronco all'overpower Poi indietro a qualche lunghezza segue le CTAB Si affaccia Lorenza del Ronco che chiede strada all'estero All'altezza dei 400 iniziali in 28 e 3 Si presenta Lorenza a chiedere strada al rivale Gradualmente lo sopravanza dopo mezzo giro abbondante Lo rileva alla comando e per via il paletto dei 600 iniziali In 43 e mezzo si affaccia subito all'overpower Richiesta con la pusta da Pippa Guivellini si propone al fianco del nuovo leader Quando i cavalli sono all'imbocco della per ultima piegata Mezzo miglio iniziale è passato la nuova coppia di testa in 59 e mezzo 15 e 9 in curva Si va piano con Lorenza del Ronco in avvantaggio L'overpower al suo esterno Poi l'estero lungo la corda In seconda pari l'esterno Naviga le CTAB 14 e mezzo in la chilometro da parte di Lorenza del Ronco Spessato adesso da l'overpower a 4 e 50 La conclusione è l'overpower che sopravanza Lorenza del Ronco E tre quarti miglio in 1, 28 e mezzo 14 di ultimo paletto adesso basta l'estero Sostituito da Letizia B e l'avanzo di Lorre E fermo anche Lorenza del Ronco Si prepara Letizia che Attacca l'overpower all'ingresso in vittura Si prova in ironiche Attacca la favorita Centro al palo Letizia B Si è passato in avvantaggio Poi l'estero in orra Letizia B Ammangelo a reclamare Oggi vince il Gran Premio Il secondo L'estero in orra